Nel piccolo cimitero di campagna, la prima tomba, a sinistra del ruggine cancello. Una lapide in semplice pietra, un piccolo arbusto di bacche rosse, due stecchi di rose, sfogli e disadorni, nella neve tra la ghiagetta grigia e rossiccia, fatta di sassolini tondi e ovali, e sulla lapide la scritta, qui riposano le ossa di una donna che non ha mai riposato, Antonia Bertini, decima figlia di contadini. Grazie per la visione!